Vergine madre, figlia del tuo figlio, umile alta più che creatura, termine fisso d'eterno consiglio, tu sei colei che l'umana natura nobilitasti sì, che il suo fattore non disdegnò di farsi sua fattura, nel ventre tuo si raccese l'amore, per lo cui caldo nell'eterna pace così è germinato questo fiore, qui sei a noi meridiana face di caritate e giuso intramortali, sei di speranza fontana vivace, donna sei tanto grande e tanto vali che qual volgrazia te non ricorre, sua disianza vol volar sansali, la tua beninità non pur soccorre a chi domanda, ma molte fiate liberamenti al di mandar precorre, in te misericordia, in te pietate, in te magnificenza, in te saduna, quantunque in creature di bontate, e io tutti i miei preghi ti porgo, e prego che non siano scarsi, ancora ti prego regina, che puoi ciò che tu vuoli, vinca tua guardia, i movimenti umani. Grazie.